Ciao a tutti e bentornati al canale. Allora, oggi siamo qua per parlare di uno degli accessori più utilizzati e secondo me più indispensabili per quanto riguarda il trekking, sia per principianti che per camminatori più esperti, e cioè i bastoncini. Questi bastoncini mi sono da poco arrivati, sono diciamo, un modello di bastoncino tra i più venduti su Amazon, con un prezzo decisamente concorrenziale di 35 euro alla coppia. Adesso andiamo a vedere un pochino in dettaglio come sono fatti, se ne valgono la pena, se valgono il loro prezzo. Però prima facciamo una brevissima premessa riguardo all'utilizzo dei bastoncini per il trekking. A cosa servono i bastoncini? E perché è uno di quegli oggetti che dovete avere diciamo, nel corredo minimo per il trekking, insieme agli scarponi e all'abbigliamento adatto. Allora, il bastoncino da trekking serve a diverse utilità in realtà, non si usano solo per un motivo specifico. Il bastoncino da trekking serve per stabilizzare la camminata, quindi avere altri due punti d'appoggio durante le vostre camminate, quindi avere un equilibrio migliore. Servono anche sicuramente per scaricare il peso, quindi soprattutto quando utilizzate uno zaino molto pesante potrete scaricare un po' il peso sulle braccia e quindi automaticamente sollecitare meno la spina dorsale. Questo nel mio caso è un utilizzo fondamentale. Io uso sempre i bastoncini quando ho uno zaino pesante perché soffro un pochino di mal di schiena, e i bastoncini delle volte non li uso solo se ho uno zaino veramente molto leggero. L'altro utilizzo è quello, ad esempio nel mio caso, quando vado per boschi o in percorsi molto pieni di vegetazione, soprattutto in estate, serve anche un pochino per sondare il terreno, per cacciare eventuali vipere e farsi sentire un pochino lungo il percorso. Quindi capite che non c'è una sola utilità dei bastoncini da trekking, quindi è uno strumento che dovete avere. Adesso andiamo a vedere questi Glimnis che vi dicevo. Sono bastoncini da 35 euro, il classico bastoncino da trekking, che secondo me è molto fatto bene, molto costruito bene, e non è lasciato nulla al caso. Allora, analizziamolo da vicino. Questo bastoncino, tanto per iniziare, parliamo anche di peso, perché ad esempio nel mio caso il peso è una cosa che valuto molto in un bastoncino da trekking. Io cerco di prendere i bastoncini da trekking sempre più leggeri. Questi stanno sui 279 grammi. Ovviamente più il bastoncino è leggero, più aumenta il costo, perché si va su materiali come il carbonio, ad esempio un misto carbonio e alluminio. Questo invece è un bastoncino in alluminio. 279 grammi, ha questi sistemi di apertura con questi clip a vite che secondo me sono molto rapidi ed efficienti. L'impugnatura è in sughero, quindi sicuramente è un'impugnatura di buona qualità. Impugnatura in sughero per diciamo quando avete le mani sudate, il sughero vi permette di tenere le mani un pochino più asciutte. Abbiamo questa sottoimpugnatura in spugna, anche questa serve in base ai percorsi per avere un'impugnatura più bassa, o anche delle volte io quando scarico non utilizzo i bastoncini, lo uso anche per camminare tenendo il bastoncino un pochino più in equilibrio lateralmente. E niente, io quindi direi che i due punti fondamentali di questo anzi i tre punti fondamentali, gli aspetti tecnici di questi bastoncini fondamentali sono il manico in sughero, l'aggiunta col manico in spugna sotto, che lo rende comunque un bastoncino un po' oltre l'entry level sicuramente, e questi sistemi di chiusura che sono molto pratici. Vedete, voi vi regolate la vostra misura, e qua c'è una vite, una ghiera di plastica con una vite metallica all'interno. Ovviamente la stringete, si stringe anche la linguetta, e quindi più farà resistenza e più il bastoncino sarà bloccato. Quindi anche se caricherete il vostro peso sul bastoncino, questo non si accorcerà. Sistema di regolazione, come vi dicevo, forse è tra i più rapidi.
e più anche precisi per la regolazione, questo proprio perché vi permette di regolare molto bene la durezza della clip e di conseguenza la resistenza che il bastoncino avrà sul vostro peso. Quindi questo è un bastoncino, come vi dicevo, da 35 euro, 279 grammi. A mio parere sembra un ottimo bastoncino, soprattutto per il rapporto qualità-prezzo. Insieme al bastoncino vi vengono forniti i diversi attacchi come questo per la neve, per esempio, o questo per il Nordic Walking, o questo sempre per la neve, insomma dipende dal tipo di terreno che troverete, potrete usare il vostro attacco preferito. La punta è in tungsteno, quindi rigidissima, e niente, credo che non ci sia molto altro da dire. Come vi dicevo, sono molto pratici e veloci questi bastoncini, si aprono e si richiudono in un attimo, quindi non vi troverete a tribulare con attacchi a vite che magari risultano meno intuitivi e meno rapidi. Questi sono sicuramente molto rapidi e di qualità, quindi bastoncini a 35 euro la coppia, assolutamente promossi. Questo è, direi, è il bastoncino base per il tracker, i vostri primi trekking, o anche se siete a un livello più evoluto, questi bastoncini sono sicuramente molto validi. Ora passiamo invece al secondo paio di bastoncini, che sono un pochino più particolari, e sono questi bastoncini qui. Vedete? Non sono i bastoncini allungabili tramite le clip che vi avevo fatto vedere prima, ma sono bastoncini un pochino più tecnici. Cosa cambia? Beh, allora, vedete che, tanto per iniziare, non abbiamo il sistema di regolazione con le clip con la vite, ma il bastoncino è scomposto in 3 pezzi, ok? Qual è il vantaggio di questo bastoncino? Il vantaggio di questo bastoncino, secondo me, è che è facilissimamente riponibile in uno zaino anche piccolino, e quindi nel mio caso io prediligo l'utilizzo di questo genere di bastoncini, per esempio durante l'alpinismo, proprio perché durante l'alpinismo i bastoncini li uso e non li uso, perché spesso ho la picozza, bisogna usare la picozza, quindi un bastoncino, una picozza, in alcuni punti magari si possono utilizzare entrambi i bastoncini, ma di fatto molto spesso il bastoncino viene riposto nello zaino e il corredo è sempre molto leggero, minimalista, e di conseguenza meno spazio occupano i bastoncini e meglio è. A livello di peso stiamo più o meno come gli altri, sui 270 grammi, gli altri sono 279 grammi. Come funzionano? Vediamo un pochino il sistema. Vedete che allora, intanto guardiamo anche i dettagli proprio del bastoncino. A differenza di quelli che vi ho fatto vedere prima, l'impugnatura è in spugna, ok? Non è in sughero. Non c'è l'impugnatura allungata, quindi avete solo l'impugnatura classica. Abbiamo il laccetto come gli altri, una clip di regolazione che è l'unica clip presente. I bastoncini sono uniti da un cavo in acciaio rivestito da questa guaina, e praticamente la regolazione avviene così. Vedete? Qui è presente una freccia, quindi voi allungate il bastoncino, vedete il cavo va a incastrarsi dentro, e poi vedete qua a un certo punto c'è la scritta pull, tirare, e voilà, vedete che c'è questo bottoncino di blocco. Tirate, clac, quando sentite il clac il bastoncino è bloccato. Quindi cosa succede? Che questo bastoncino, anche se voi lo tirate, vedete, io sto tirando con entrambe le mani, il cavo in acciaio resta tensionato, e questo è importantissimo perché io ad esempio ho utilizzato questo genere di bastoncino, un bastoncino molto economico di questo genere, e quando si infilava tra le pietre o nella neve ghiacciata il bastoncino tendeva a sfilarsi, allungarsi,
quindi risultando inutilizzabile. Questo bastoncino ha questo sistema di blocco con questa clip che assolutamente lo rende un bastoncino qualitativamente fatto bene, sicuramente. La clip è come quella che vi avevo fatto vedere prima, ma anziché avere la ghiera in plastica abbiamo una ghiera in, credo sì, acciaio, e quindi qua potete regolare il bastoncino fino a una lunghezza massima di 130 cm per esempio. Ok? Dunque, questo, come vi dicevo, questo bastoncino forse è un pochino più tecnico e non ve lo consiglio magari se siete proprio alle primissime armi e volete andare a fare solo delle camminate. Lo consiglio più che altro a qualcuno che lo vuole avere magari come bastoncino extra, oppure vuole avere un corredo più minimalista e che occupi meno spazio, ecco. C'è anche da considerare una cosa, per esempio io ho fatto provare questo bastoncino a una mia amica che è molto bassa. La cosa che ha notato è che anche tenendo la misura minima, se siete molto bassi, questo bastoncino non potrete accorciarlo come gli altri. Gli altri bastoncini che vi ho fatto vedere prima hanno una regolazione che vi permette, anche se siete dei nanetti, di poterli utilizzare regolandoli, accorciandoli in modo molto più accentuato rispetto a questo tipo di bastoncino. Anche questo bastoncino vi viene fornito con i diversi attacchi per i vari tipi di terreni, morbidi, medi o asfalto. E che dire d'altro? Niente, in realtà io credo che questo sia tutto. Vi faccio vedere magari un pochino i dettagli. Comunque vedete che il bastoncino è fatto molto bene, sempre in alluminio, ed è molto semplice, come vi dicevo, da riporre. Vedete, c'è anche il suo laccetto col velcro, e quindi voi, una volta che agganciate il laccetto in velcro, vedete il bastoncino com'è? È davvero molto molto piccolo, quindi è un genere di bastoncini che a me piace molto, però normalmente durante un trekking io tendenzialmente utilizzo gli altri. Questi, ripeto, li utilizzo più per l'alpinismo o se voglio veramente occupare meno spazio possibile. È una questione di gusti. L'unica cosa che ci tengo soltanto a ribadire è: se siete molto bassi, questo bastoncino ha una regolazione un po' limitante, ecco, perché resta un pochino più lungo. Il prezzo di questi bastoncini non cambia molto l'uno dall'altro, stanno sui 30-35 euro, quindi è più una scelta di vostro gusto in base all'utilizzo che ne farete e in base alle vostre esigenze. Comunque vi lascio i link in descrizione qui sotto. Il rivenditore lo si trova su Amazon. Ripeto, sono bastoncini recensiti molto bene e sono stravenduti. Di conseguenza credo che un bastoncino così sia abbastanza una certezza, sia uno che l'altro. Ovviamente li utilizzerò e vedremo a lungo termine se avranno dei difetti, ma io credo che dovrebbe essere tutto a posto, perché la qualità costruttiva mi sembra molto buona e sono bastoncini diciamo non proprio entry level, ecco, sono bastoncini già un pochino più di livello, sicuramente di qualità. Vi ricordo di iscrivervi al canale, mettetemi un like, fatemi sapere cosa ne pensate di questi bastoncini. Ci vediamo al prossimo video, ciao da Luca!